Sì, un punto che lascia un po' l'amaro in bocca, perché abbiamo fatto di tutto per vincere, ma poi le partite sono difficili da riprendere, l'abbiamo ripresa. Sono difficili anche da vincere quando la squadra poi, giustamente anche perché alla fine l'abbiamo proprio chiusa nella propria area di rigore, difendevano in tanti e non trovavamo il Pertugio, ci abbiamo provato. È venuto quasi alla fine, poi il portiere ha fatto una gran parata. Non posso dire nulla, ho fatto i complimenti ai ragazzi nelle 2 partite precedenti in casa, non hanno fatto il risultato, oggi vi faccio i complimenti. Peccato non aver fatto 3 punti che credo che avremmo meritato, insomma non credo che si possa dire diversamente. Peccato anche non aver scontato quella volta che è capitata a voi la superiorità numerica. Ma più di così è difficile fare, nel senso abbiamo giocato una loro area di rigore, però non è facile, non abbiamo grandissimi centimetri, abbiamo più qualità davanti e quindi loro si sono schiacciati proprio nell'area di rigore tanto, ci abbiamo provato, non ci siamo quasi riusciti, però insomma abbiamo mosso la classifica, abbiamo fatto una prestazione, abbiamo giocato contro una squadra che in questo momento è molto in salute, l'avete visto quanto ci ha messo in difficoltà, quanto ci ha aggredito. Soprattutto nel primo tempo, che è stata una partita molto equilibrata. Quindi insomma no. Peccato per il risultato, ma abbiamo mosso la classifica e questo è positivo. Regolarmente andavate in difficoltà, poi dopo il cambio è stata la squadra trovata una quadratura migliore. Sì, vero, loro hanno grande corsa in lisi e lo sfruttano in tutte le partite. Ma siamo stati bravi in qualche volta a limitarli, sicuramente potevamo fare un po' di più da quel punto di vista, però insomma davanti avevamo una squadra con dei valori e non credo che nel primo tempo abbiamo demeritato, nel senso anzi. Sicuramente ci hanno messo di più in difficoltà nel primo tempo che non nel secondo, siamo riusciti a giocare meno anche perché loro erano molto più aggressivi, tant'è che poi nel secondo tempo la loro aggressione anche in 11 è calata, nella partita l'abbiamo sempre fatta, è andata così. Sì, il gol o l'espulsione? Ah, il gol nel primo tempo, appunto dico, nel conto delle occasioni anche nel primo tempo siamo stati ben efficaci di quanto avremmo potuto, ma siamo stati anche un po' sfortunati con il portiere, credo che oggi forse prenda la palla del migliore in campo e quindi nel senso dobbiamo anche rendere merito alle squadre, agli avversari e prendere il positivo di questo e credo il positivo ci sia tanto. Guardando la tendenza della trasferta, che sembra quasi un'altra squadra come sempre, c'è qualche difficoltà magari che hanno dato magari invece partite in casa? No, sinceramente no, perché non sono d'accordo, nel senso no, assolutamente, io non ho notato nessuna differenza, ovviamente è il tuo pensiero e lo rispetto. Guardando i risultati si potrebbe dire, guardando le prestazioni non si può dire, nel senso perché la prima partita in casa abbiamo preso da 40-35 metri e abbiamo fatto la partita, la seconda abbiamo giocato in 10-90 minuti, quindi credo che non si debba fare un'analisi così presto sul fuori casa in casa, su 3 partite e 3 partite, cerchiamo di essere sempre noi stessi e per certi aspetti ci siamo riusciti di più, ma il risultato ci ha ripagato di più fuori casa, ma siamo consapevoli che in casa dobbiamo ottenere il nostro obiettivo, soprattutto. Ciao, buongiorno. Al netto del risultato pieno che non è arrivato, comunque tirando le somme per queste prime 3 partite in casa, si è visto un Venezia che ha dimostrato il piacere di giocare a calcio, che è qualcosa che negli ultimi tempi qui si era un po' smarrito, invece al di là dei risultati delle prestazioni, qualcosa che è sempre ben presente in questa squadra. Questo è infatti quello che ricerchiamo e i ragazzi hanno qualità, ci stanno mettendo tutto quello che possono e non è facile poi riuscire a fare quello che vuoi e essere attento negli episodi. Oggi lo siamo stati perché alla fine abbiamo pareggiato anche su palla inattiva, siamo stati pericolosi su cross, insomma, ripeto, devo fare complimenti, se mi soffermo sul risultato allora non devo fare l'allenatore, poi dopo è giusto che voi e chi dovere ci giudichi per i risultati, ma non credo che i risultati siano negativi, le prestazioni sono positive, io sono molto soddisfatto, oggi ripeto
po' di rammarico perché credo insomma, il computo dell'occasione, il computo della prestazione, il computo di tutto, il Pisa deve festeggiare per questo punto. Nelle partite precedenti il Pisa ha fatto risultati totalmente diversi e prestazioni diverse, quindi dobbiamo prendere veramente il buono e fare complimenti ai ragazzi. Poi non dobbiamo essere contenti, i primi a non essere contenti siamo noi, nel senso.